Grazie a tutti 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 No no muoio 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 Sono morto Ah le mie previsioni Io ho il terrore di andare qua Perché ogni volta che esco Dello scoperto in questo posto Mi ammazzano Poi tra l'altro queste mappe sono piene di dirupi Pazzeschi Ci muoio sempre Ecco per esempio Mi piace troppo Mi stanno mi stanno Grazie a tutti E' un po' di tempo Infatti adesso sto E' un po' di tempo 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 E' un po' di tempo